Chi sarà contro di noi, Signore? Nessuna malattia, Signore, nessun problema, Signore, nessun nemico, Signore, potrà attaccare, Signore. Lui può, Signore, soltanto girare, Signore, tra di noi, Signore, ma non può toccarci, perché tu, Signore, hai detto: guai chi toccherà i miei figli, perché sono come una pupilla, i tuoi occhi, Signore, preziosi, Gesù. Alleluia. Seigneur, tu nous fais vainqueurs, Oh, alleluia. Gloire à toi, Signore. Alleluia, Signore. Alziamoci in piedi davanti alla presenza di Dio. Amen. Alleluia. Alleluia. Perché Lui va onorato e rispettato. Alleluia. Chi può farlo? Chi no? Niente. Alleluia. Alleluia. Alleluia, Jesus. Stendo le braccia e corro verso te. Alleluia, Signore. Pieno d'amore, il mio cuore vede che nella tempesta ci sei tu, Gesù. Alleluia. Nella tempesta ci sei tu. Il tuo amore mi solleva, oh Gesù. Alleluia. Il tuo amore mi solleva e mi fa ricordare che se tu sei con me, chi sarà contro tu es avec me? moi, Seigneur, qui sera contre moi, Seigneur? Se tu sei con me, Si toi tu es avec moi, Seigneur, chi sarà contre contro di me? Oh Signore, ma se tu sei con me, chi sarà contro di me, Signore? Oh Signore, tu sei fedele alle tue promesse, Gesù. Oh, tu l'hai detto, Signore, tu l'hai promesso, alleluia. Oh, non ci lascerai e non ci abbandonerai mai, Signore, perché tu non mi hai lasciato orfana, Signore. Alleluia. Promesse en vérité. Tra le tue braccia ho forza per dire che grandi rumori, Signore, si spengono. Grandi rumori si spengono qui perché nella tempesta ci sei tu, Gesù. Nella tempesta ci sei tu. Il tuo amore mi solleva in alto, Signore. Il tuo amore mi solleva e mi fa ricordare che se tu sei con me, chi sarà contro di me? Se tu sei con me, chi sarà contro di me? Nessuno. Signore. Se tu sei con me, chi sarà contro di me? Le malattie. Se tu sei con me, chi sarà contro di me? Oh, se tu sei con noi, chi sarà contro di noi, Gesù? Nessuna persona, nessun nemico. Alleluia, Jesus. Alleluia, perché tu sei con noi, Signore. Tu sei con noi, alleluia. Parce que ta parole est vérité, Seigneur. Una
applauso al nostro Padre, perché Lui è con noi, è qui con noi, è in mezzo a noi. Oh Signore, tu non sei cambiato mai, Gesù, mai. La tua presenza è qui, Signore, perché tu hai detto dove 2 o 3 sono riuniti nel mio nome, io vi sono lì. Signore, tu sei qui, Signore, prima che noi ancora entravamo, Gesù, tu eri qui, Signore, alleluia. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Ti amiamo, Signore. Ti amiamo, Gesù. Unico nome a essere lodato, a essere innalzato. Yeshua, Marashaya Namarakea. Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Gloire à toi, Seigneur. Béni soit éternel ton saint nom. Tu es digne de louange. Sono qui davanti a te. Alla tua presenza ora, dove gli angeli innalza il nome tuo. Un profumo, Signore, un profumo fresco c'è, ed io rimango qui con te, ammirando la maestà del trono tuo. Gloire à toi, Seigneur. Mi inginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei il Re, e grido santo. Santo è l'agnello. Oh, tu sei santo, Signore, il tuo nome è santo, Signore, tu sei santo, Signore, su tutta la terra, Signore, su tutti i cieli e su tutto il prato, Signore. Tu sei santo, Signore, è santo il tuo nome, Gesù. Tu es le Saint des Saints, Seigneur. Gloire à toi. Béni soit éternel ton Saint. Sono qui davanti a te. Je suis devant toi, Seigneur. Alla tua presenza ora. Devant ta présence, Seigneur. Dove gli angeli innalza il nome tuo. Les anges chantent ton saint nom. Signore, un profumo fresco c'è, Un parfum frais. ed io rimango qui con te, ammirando la maestà del trono tuo. Oh Signore, alleluia, mi inginocchio davanti a te, Davanti a te, Signore. dichiarando che tu sei il Re, e grido santo. Santo è l'agnello. Alléluia. Mi inginocchio davanti a te, Oui, Seigneur, devant toi, Seigneur. dichiarando che tu sei il Re, e grido santo. Santo è l'agnello. Tu sei santo, tu sei santo. Oh Signore, il tuo nome è santo, Signore. Ci vogliamo inginocchiare davanti a te, Signore, davanti alla tua presenza. C'est il Saint des Saints, Seigneur. Les saints ti lodano, Signore. Bienvenue à te, Seigneur. C'est saint, Seigneur. Merci, Seigneur. Acclamons le Seigneur. Thank you,
Signore, thank you Jesus. Merci Seigneur. Alleluia, thank you Merci Signore. Seigneur Jésus. Oh Padre Santo, vogliamo ancora Oh Père adorarti éternel. Signore con un Nous voulons ultimo encore te canto, louer Signore. Seigneur. Nous voulons encore t'adorer. Come un canto di ringraziamento a te, Avec- Signore. Come un canto. Ce soir, nous allons parler des 3 tiers du royaume de Dieu. Stasera vedremo un terzo del regno di Dio. Quand on dit 3 tiers, ça veut dire qu'il y a 3 éléments qui constituent l'ensemble. Quando si parla di un terzo vuol dire che ci sono tre parti che costruiscono, che riguardano questo insieme. En quelque sorte, le royaume de Dieu est composé de 3 éléments. In qualche modo il regno di Dio è composto di tre elementi. Si nous avons un seul élément, nous n'avons que le 1 tiers du royaume. Si nous en avons 2, nous avons les 2 tiers. Et si nous avons 3, nous avons entièrement le royaume de Dieu avec nous. Se abbiamo un solo elemento abbiamo soltanto un terzo del regno. Se abbiamo due elementi abbiamo soltanto un 2/3. E se abbiamo tre vuol dire che abbiamo tutto il regno. Notre texte de base est dans Romains 14, 17 et 18. Il testo di base è in Romani 14. 14 et 18. 14 Romains 14, 17 et 18. Romani 14 da 17 a 18. Je vais lire en français et tu vas relire en italien. Voilà ce qui est écrit en français. Car le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix et la joie par le Saint-Esprit. Celui qui sert Christ de cette manière est agréable à Dieu et approuvé des hommes. Leggiamo in italiano. Perché il regno di Dio non consiste in vivanda né in bevanda, ma è giustizia, pace e gioia nello Spirito Santo. Poiché chi serve Cristo in questo è gradito a Dio e approvato dagli uomini. Parfois, quand le chrétien peut se dire que comment je vais faire pour plaire à Dieu, et que dans sa pensée, il y a toute la Bible devant lui, il est embrouillé. Mais ici, tout est résumé dans les 3 éléments. A volte un cristiano può pensare come posso vivere in Dio e alla Bibbia davanti a sé a volte si perde, ma qui è riassunto in 3 elementi. Comme ça, c'est facile à retenir. Così è facile da memorizzare. Si tu appliques les 3 éléments dans ta vie, tu es non seulement agréable à Dieu, mais aussi approuvé des hommes. Se pratichi questi 3 elementi, non soltanto piacerà a Dio, ma piacerà anche agli uomini. Il commence par lever l'équivoque. Le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire. Dunque comincia a togliere comunque l'equivoco. Il regno di Dio non soltanto è il mangiare e il bere. Nous savons que le monde entier fait la course effrénée pour le manger et le boire. Sappiamo che il mondo intero corre dietro il mangiare e il bere. La plupart des soucis des hommes concernent le manger et le boire. La più parte degli uomini, i loro pensieri sono focalizzati al mangiare e al bere. Les hommes se sont totalement mis, la science y compris, le développement, l'économie, à la recherche du manger et du boire. Tutta la scienza degli uomini è focalizzato alla fine per mangiare e bere. C'est pas mauvais, mais cependant, c'est pas ça le royaume de Dieu. Non è male mangiare e bere, ma non è questo il regno di Dio. Comme quoi, en plus de chercher le manger et le boire, il faut à côté chercher le royaume de Dieu. Oltre a cercare il mangiare e il bere, dovete cercare anche il regno di Dio. C'est-à-dire que pour Dieu, être agréable à lui, ce n'est pas forcément parce qu'on a des possessions matérielles et financières. Per piacere a Dio non conta il possedo materiale o finanziario, essere ricco, diciamo. Pour être agréable à Dieu, il faut que tu aies ces 3 éléments dans ta vie. Per essere accettato da Dio, per essere voluto da Dio, devi avere questi 3 elementi in te. Et forcément, quand tu as ces 3 éléments dans ta vie, même les hommes t'approuvent. E quando hai questi 3 elementi, anche gli uomini
parce que tu n'es en désaccord avec ci personne, accettano. ni avec Dieu, ni avec l'homme. Perché non sei in disaccordo né con gli uomini né con Dio. Mais donc, le royaume de Dieu, c'est la justice, c'est la paix et c'est la joie. E il regno di Dio è la giustizia, la pace e la gioia. Pas seulement la justice humaine, pas seulement la joie humaine ni la paix humaine, mais la justice, la paix et la joie par le Saint-Esprit. Non soltanto la giustizia umana, la pace umana o la gioia umana, ma la giustizia attraverso Dio. Nous avons déjà vu la dernière fois que on peut appliquer les caractéristiques qui sont citées dans le fruit de l'esprit de façon humaine. Mais quand cela provient de l'esprit, ça a des caractéristiques particulières. Possiamo vedere, come l'abbiamo visto l'ultima volta, che possiamo anche applicare le caratteristiche, diciamo, che sono umanamente gradevoli. Però se vengono usati con lo spirito sono diversi. Le monde peut avoir un semblant de justice. Nous avons établi un des lieux, des palais, des tribunaux qu'on appelle des palais de justice. Mais cette justice-là est humaine, elle n'est pas celui dont nous parlons ici comme venant du Saint-Esprit. Il mondo può avere anche la sua giustizia, ma possiamo avere anche i palazzi di giustizia, corte di giustizia, ma quella giustizia non è vera. La vera giustizia è quella di Dio. L'ONU peut proclamer à haute voix paix et sûreté, mais la Bible nous dit quand l'homme va dire paix et sûreté, soudainement une ruine va s'abattre sur elle parce que cette paix-là n'est pas celle que Dieu donne. L'uomo può gridare pace e sicurezza, ma quella pace e sicurezza che l'uomo grida non è quella vera, perché non è fondata sulla verità, ma quella che è vera è quella che viene da Dio. Les hommes du monde peuvent de temps en temps avoir de la joie, peut-être parce que son portefeuille est bien garni, ou alors parce qu'il a bien mangé, ou alors parce qu'il ne manque de rien, mais cette joie-là finit quand les autres choses vont s'arrêter. Ce n'est pas la joie qui vient du Saint-Esprit. Il mondo può avere gioia, la gente del mondo può avere gioia perché ha soldi nella tasca, può gioire perché ha soldi, ma questa gioia finisce appena le cose finiscono. La justice, la paix et la joie du Saint-Esprit sont les éléments que Dieu donne à ceux qui sont nés de nouveau. La giustizia, la pace e la gioia nello Spirito Santo sono elementi che Dio dà a quelli che nascono di nuovo in Cristo. J'ai déjà parlé de l'amour, mais comme je reparle de ça ici, je vais juste sortir un texte pour le redéfinir. Ho già parlato dell'amore, ma come stiamo parlando ancora di nuovo, allora prenderò un testo per definirlo meglio. Le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix et la joie par le Saint-Esprit. Il regno di Dio non è soltanto il mangiare e il bere, ma è la giustizia, la pace e la gioia attraverso lo Spirito Santo. La justice ici est un élément qui se retrouve plutôt dans l'amour. Si moi je parle de l'amour, c'est pour faire référence à cette justice-là. La giustizia qui si ritrova nell'amore. Se parlo dell'amore è per fare riferimento a questa giustizia. Parce que la justice englobe tout ce qu'on peut appeler la sanctification. Perché la giustizia ingloba tutto quello che possiamo chiamare la santificazione. Ça englobe tout ce qu'on peut dire respect, obéissance à la parole de Dieu. Prende tutto quello che possiamo dire che l'obbedienza, il rispetto alla parola di Dio. Or, nous savons que la Bible dit que celui qui accomplit l'amour accomplit la justice. E la parola di Dio ci dice, colui che compie amore compie giustizia. L'amour est l'accomplissement de la justice. L'amore è l'accompimento della giustizia. Dans 1 Timothée 1, au verset 5, 1 Timoteo 1, versetto 5. 1 Timothée 1, verset 5. Tu vas lire en italien. Allora, 1 Timothée 1, verset 1 Timothée chapitre 1, verset 5. Et pendant que tu cherches, je vais dire en français. Il est écrit, le but du commandement. Non, vas-y, fouille. Oui, c'est déjà trouvé. Le but du commandement, c'est l'amour venant d'un cœur pur, d'une bonne conscience et d'une foi sincère. È così scritto. Lo scopo di questo incarico è l'amore che viene da un cuore puro, da una buona coscienza e da una fede sincera. Ripeto, lo scopo di questo incarico è l'amore che viene da un cuore puro,
da una buona coscienza e da una fede sincera. Quand je dis que j'aime, cela implique 3 éléments. Cela implique un cœur pur, cela implique une bonne conscience, cela implique une foi sincère. Quando dico che amo, quello vuol dire che mi metto in moto la coscienza, metto la fede sincera, la buona coscienza e la buona fede. È un cuore puro. C'est très facile que je vienne dire, oh mon frère Christian, je t'aime. È molto facile di dire, oh fratello Federico, ti voglio bene. Pour que mon amour soit démontré, il faut que j'applique les 3 éléments-là dans ma réaction vis-à-vis de Christian. Poi che il mio amore, il mio volere bene sia dimostrato, devo praticare questi 3 elementi nella vita del mio fratello Federico. Je vais prendre une illustration pour que nous comprenions. Prenderò un esempio per capire. Nous sommes ici dans l'église, nous pouvons apprendre à des problèmes ou des difficultés, nous décidons de prier pour lui. Possiamo essere in questa chiesa e sentiamo che il fratello Federico ha dei problemi, ma possiamo decidere di pregare per lui. Comme nous sommes dans l'église et que l'ordre a été donné de prier pour lui, tout le monde doit prier pour lui. Quando siamo in chiesa, quando un ordine è stato dato di pregare per lui, allora tutti devono pregare per lui. Mais il peut se trouver que tout le monde ne l'aime pas. Può succedere che tutti non lo amano, tutti non lo vogliono bene. Le premier critère, c'est que l'amour doit venir d'un cœur pur. Il primo criterio è che l'amore viene da un cuore puro. Mais quand on va écouter l'assistance, on va voir que tout le monde prie parce que c'est l'église qui a donné ce sujet-là. Ma se ascoltiamo l'assistenza, diciamo tutta la Chiesa, vedremo che tutti pregheranno perché la Chiesa ha dato questo ordine. Le pasteur peut ne même pas savoir ce qui se passe. E il pastore non saprà quello che succede. Mais Dieu qui lit les cœurs, sait que là, dans la salle, parmi les gens qui prient, il y a un qui dit, c'est même bien, le frère Christian là, il fallait qu'il ait le malheur. Anche il Dio che guarda i cuori, che sonda i cuori, vede che alcuni cuori sono impuri, che dicono, il fratello Federico ha dei problemi, sono contento così. Il va quand même prier avec les mots, oh Seigneur, aide-le, sauve-le, mais au fond de son cœur, il est content de son malheur parce qu'il ne l'aime pas. Potrebbe pregare anche, alcuni possono anche pregare con la bocca, ma nel cuore sono contenti che il fratello Federico ha un problema. Ça, c'est une manifestation de l'amour qui ne vient pas d'un cœur pur. Questa è una manifestazione dell'amore che non viene da un cuore puro. On va conclure que l'église aime trop le frère Christian, tout le monde a prié pour lui. Vedremo che la Chiesa ama il fratello Federico, ma tutta la Chiesa a pregare per lui. Mais Dieu sait qu'il y a les gens là qui sont plutôt contents de cette mauvaise situation. E Dio vedrà comunque che tra quelli che hanno pregato ci sono quelli che hanno un cuore impuro, che sono contenti che il fratello Federico abbia avuto un problema. Tu peux tromper l'homme, mais tu ne peux pas tromper Dieu. Puoi mentire all'uomo, ma non puoi mentire a Dio. Fais un travail dans ce sens pour purifier ton cœur vis-à-vis de tes frères et de tes sœurs. Fai questo lavoro in quel senso, per purificare il tuo cuore per i tuoi fratelli e le tue sorelle. Il faut que ta prière soit le reflet de l'état de ton cœur. La tua preghiera deve essere il rifletto del tuo cuore. Le deuxième élément, on a dit l'amour venant d'un cœur pur, d'une bonne conscience. Qu'est-ce que c'est que la bonne conscience? Abbiamo detto che l'amore viene da un cuore puro e da una buona coscienza. Che cos'è la buona coscienza? Il y a les gens qui prient, peut-être même avec amour, mais ils n'ont pas la bonne conscience. Ci sono alcuni che pregano anche con l'amore, con un cuore puro, ma non hanno la buona coscienza. Comment donc peut se manifester la bonne conscience? Come si manifesta la buona coscienza? Nous allons prier, oh Seigneur, sauve Christian, il souffre. Sauve Christian, il est malade. Et peut-être que Christian est même à l'hôpital. Nous avons vraiment le désir, je prends le cas de celui qui a un cœur pur, le désir que Christian guérisse. Nous prions avec chaud de l'âme, nous prions avec engagement, nous avons le cœur pur, mais il peut arriver que celui qui prie n'ait pas la bonne conscience. Je vais vous démontrer comment.
Può succedere che noi preghiamo, alcuni pregano, ah salva il nostro fratello Federico. A volte il fratello Federico è all'ospedale e ci stiamo pregando con cuore puro, con cuore veramente amareggiato, ma non abbiamo la buona coscienza. Maintenant qu'on a prié avec un cœur pur, Dieu exauce la prière, mais Dieu nous fait passer par un moyen. Peut-être après la prière, le pasteur ou n'importe qui vient donner une information en disant, voilà, le frère Christian, pour qu'il guérisse, le médecin a dit à tout prix qu'il faille qu'on l'opère. Et il faut pour l'opération 1000 €. Può succedere che la gente prega con cuore puro, la preghiera viene ascoltata da Dio, ma può succedere che poi con la luce del Signore il medico scopre che cosa si deve fare. Magari si deve operare il fratello, ma per operare il fratello ci vogliono 1000 €, per esempio. Il faut donc que les 1000 € la sortent tout de suite. E dicono, allora in quel caso 1000 € devono uscire subito per operare il fratello. Tu verras donc quelques-uns qui ont eu un cœur pur courir pour participer et donner le 1000 €, mais un autre va commencer à dire, Per alcuni che hanno pregato con un cuore puro, con la coscienza, correranno per dare qualcosa, per partecipare a raggiungere questi 1000 €. Ma altri diranno, il a prié avec un bon cœur, mais il n'a pas eu une bonne conscience. Ça veut dire qu'il n'est pas prêt à s'engager pour l'exaucement de la prière. Vuol dire che quelli lì hanno pregato sicuramente con un cuore puro, ma non hanno la buona coscienza, non sono pronti a sacrificarsi per aiutare l'altro. Souvent quand nous prions, comment croyons-nous que Dieu exauce à nos prières? Il exauce en utilisant les hommes pour accomplir ses desseins. A volte quando preghiamo, secondo voi, come crediamo che Dio compie i miracoli? A volte compie i miracoli attraverso gli altri, attraverso gli uomini. Un jour, Hudson Taylor était en Angleterre, l'ancien anglais vers les années 17e siècle. Il est allé, c'est lui qui a apporté l'évangile en Chine. Hudson Taylor. C'est lui qui a apporté l'évangile en Chine. Il était un missionnaire. Un giorno un missionario che si chiama Son Taylor è andato in Cina dove ha portato la parola. On lui envoyait les contributions pour sa survie depuis Londres, depuis l'Angleterre. E gli mandavano comunque qualcosa per vivere dall'Inghilterra alla Cina. Un jour, il est resté pour longtemps, on ne lui a rien envoyé. Una volta è rimasto molto tempo senza che abbia ricevuto qualcosa. Il lui restait une petite pièce, je suppose 2 € dans la poche, l'argent d'un pain. Gli era rimasto poco soldi, appena per comprare il pane. Mais il est sorti, il est allé prêcher l'évangile à un Chinois qui était malade, un couple chinois où la femme était totalement malade. Tuttavia non era scoraggiato, faceva la sua missione, uscì per andare a predicare per una coppia che era malata. L'homme a dit, oh homme de Dieu, missionnaire, viens prier pour ma femme, s'il te plaît. E quest'uomo cinese della coppia chiese a quel servitore di Dio di venire a pregare per sua moglie che era malata. Hudson Taylor était un homme qui avait un cœur pur, il avait le souci des âmes. E questo servitore, Son Taylor, aveva veramente un cuore puro, aveva veramente un cuore per i malati. Il est venu à prier, oh Seigneur, délivre cette femme, que ce foyer soit heureux, cet homme se tracasse, afin qu'il puisse se lever et qu'il suive bonnement l'évangile. Allora pregò, Signore, salva questa signora, perché così si guarisce, così può seguire correttamente l'Evangelo. Quand il a fini, Quando il s'est levé pour partir. E si è alzato per andare. Le Saint-Esprit lui a dit, Dieu vient d'exaucer ta prière. Lo Spirito Santo gli aveva detto, Dio ha esaudito, ha ascoltato la tua preghiera. Dieu a guéri cette femme. Dio ha guarito questa signora. Mais elle est encore faible, elle ne peut pas se lever. Ma è ancora debole, non può alzarsi. Parce que depuis qu'elle est couchée, elle n'a rien mangé. Perché da quando è sdraiata non ha ancora mangiato niente. Alors pour qu'elle ait les forces et qu'elle se lève, prends tes 2 €, achète-lui de quoi manger. Allora, affinché abbia un po' di forza, prendi questi soldini che sono rimasti, compralo qualcosa e dallo da mangiare. Hudson Taylor dit qu'il a commencé à avoir des difficultés avec le Saint-Esprit. Il dit, mais comment, moi-même je n'ai pas encore mangé, je n'ai que ça dans ma poche. Allora, Son Taylor cominciava ad avere un po' di difficoltà, diceva, ma a me mi è rimasto solo questo per comprare un po' di pane, allora lo devo dare a questa signora.
Dieu dit, mais tu as prié, j'ai exaucé à ta prière. La solution, ce sont tes 2 zéros. Allora Dio disse, ma tu hai pregato per questa signora. La soluzione finale è spendere questi soldi per dare a mangiare a questa signora. Donc perdre tes 2 euros, c'est la manifestation de l'exaucement de ta prière. Allora prendi questi 2 euro, spendili per la compiere questo gesto di amore. Mais comme il aimait quand même sur le Saint-Esprit, il a donné cela même en pleurant, mais il a quand même donné. Tuttavia, nonostante un po' di titubanza, prese questi soldi e diede al marito per comprare. Et c'est lui-même qui dit qu'il traînait les rentrant en pleurant. Qu'est-ce que je vais faire? Je vais manger quoi avant de dormir? Il se disait qu'il va dormir affamé. E col dispiacere diceva, miei soldi, il poco che mi era rimasto, entrava un po' col dispiacere perché non aveva lui da mangiare. Mais il dit que dès qu'il est arrivé à sa porte, il a vu dans le boîtier une lettre qui venait de Londres avec 100 fois l'argent qu'il venait de donner. La sua sorpresa è che entrando a casa, proprio arrivando alla porta, vide la busta in cui gli mandavano i soldi, c'era già quello che gli mandavano per sopravvivere. Merci Dieu 100 volte di ciò che aveva d'avoir fait que speso. ma conscience soit engagée dans la solution. Allora disse, grazie a Dio che abbia fatto che la mia coscienza sia portata verso questa missione che mi Quand avevi nous dato. aimons, nous devons avoir un cœur pur et nous devons être prêts à nous engager pour le bien. Quando noi amiamo, dobbiamo avere anche un cuore puro e avere la buona coscienza. Il y a un troisième élément, la foi sincère. C'è il terzo elemento, è la fede sincera. Je vais prendre un autre cas. Nous pouvons être ici, nous prions pour le salut des gens, des habitants de tout ce quartier. Prendo un esempio. Possiamo essere qui a pregare per la salvezza degli abitanti di questo quartiere. Nous allons prier pour sortir évangéliser. Possiamo uscire a pregare per evangelizzare. Tout le monde doit prier étant vraiment conscient qu'il veut que les hommes soient sauvés. Ils ont un cœur pur. Tutti possono uscire a pregare e cosciente di salvare queste persone con un cuore puro. Mais au moment où on doit sortir, certaines personnes vont commencer à dire « Ah, moi je suis vieux. Ah, moi je ne sais pas parler. Ah, moi je suis fatigué. » La bonne conscience va commencer à faire défaut. E al momento in cui comincia che c'è bisogno di uscire, alcuni cominciano a presentare i problemi. Ah, io sono vecchio. Ah, io sono stanco. Ah, io non so parlare. Ah, io non so pregare. Cominciano a presentare i problemi. Par contre, il y aura certains qui auront le bon cœur et ils auront même la bonne conscience. Ils vont sortir, ils vont effectivement évangéliser. Ma alcuni comunque, tuttavia, avranno comunque un cuore puro, la coscienza buona e usciranno per pregare e predicare. Maintenant, quand ils vont rentrer de l'évangélisation, ils vont peut-être faire le partage ou donner les témoignages. Quando entreranno, dopo la missione, quando rientreranno, sicuramente faranno una condivisione di ciò che hanno fatto. Et parmi les témoignages, vous allez entendre ceux qui ont la foi sincère et ceux qui n'ont pas la foi sincère. E tra le testimonianze che durante la condivisione, tra le testimonianze vedrete quelli che hanno la fede sincera e quelli che non hanno la fede sincera. D'autres vont dire vraiment, je veux que ce voisin-là soit sauvé. Je suis allé, je lui ai vraiment prêché l'évangile, mais je ne crois pas que cette personne-là peut être sauvée parce qu'il est tellement ivrogne. E alcuni diranno che voglio che questo vicino sia salvato, ma gli altri non saranno sinceri, la fede non sarà sincera, non crederanno nella salvezza di questo vicino. Il n'a pas la foi que Dieu peut sauver même les grands ivrognes. Non ha la fede che Dio può salvare anche le persone ubriache. Que Dieu peut sauver même les grands criminels, les grands drogués. Che Dio può salvare anche i drogati, anche i grandi criminali. Voilà donc ce qu'il faut dans la manifestation globale de l'amour. Ecco quello che ci vuole nella manifestazione globale dell'amore in Le Dio. but du commandement, c'est l'amour venant d'un cœur pur. Tu désires le salut du drogué. Lo scopo del comandamento è di pregare con un cuore puro nell'amore che D'une bonne salva. conscience, tu es prêt que Dieu t'envoie parler aux drogués. Con una buona coscienza, essendo pronto che puoi parlare ai drogati. Et la foi sincère, c'est que tu crois que Dieu aime aussi ceux-là et peut le sauver. E con la fede sincera che quello che credi che Dio può salvare. Et voilà l'amour qui peut faire les miracles pour sauver les perdus. Ecco l'amore che può fare i miracoli per salvare le anime. Ça, c'était le premier tiers du royaume, la justice. Questo è il primo terzo del regno della giustizia. Le deuxième, c'est la paix. Il secondo è la pace. La Bible dit rechercher la paix
e la santification sans laquelle nul ne verra le Seigneur. La Bibbia dice cercate prima la pace e la santificazione, Sans laquelle nul ne verra le Seigneur. senza la quale nessuno vedrà il Signore. Ça, c'est dans Hébreux 12 au verset 14. E Ebrei 12, versetto 14. Mais il y a des chrétiens qui ne vivent pas en paix entre eux et toujours, je ne comprends pas pourquoi. E ci sono cristiani che non vivono in pace tra di loro sempre, non si sa perché. La Bible dit, ne recherche pas la paix, tu ne verras pas Dieu. Comment peux-tu vivre étant en inimitié avec les hommes? La Bibbia dice se non cerchi la pace non potrai vivere con Dio. Come puoi vivere con Dio se non hai la pace in te? Quand tu n'es pas en paix, le premier à souffrir, c'est toi-même. Quando non sei in pace, il primo a soffrire sei te stesso. Il faut être un homme qui est en paix avec tout le monde. Devi essere uno che è in pace con tutti. Tu marches tout droitement ton chemin, tu n'as peur de rencontrer personne. Quando sei in pace, cammini tranquillamente e non hai paura di incontrare qualcuno. Mais celui qui a des ennemis et qui a de la haine envers son cœur contre les uns et les autres, il marche toujours la tête courbée, prêt à fuir quand il voit l'autre venir en face. Quelli che hanno i nemici, un cuore chiuso, camminano con la testa bassata. Hanno paura di incontrare la gente perché ha dei nemici, le persone che non ama. Autant que cela se peut, il est écrit dans Romains, autant que cela se peut, soyez en paix avec tout le monde. E in Romani è detto, finché si può, cercate a essere in pace con tutti. Si tu n'aimes pas celui-là, il faut quand même que tu t'aimes toi-même. Se non ami l'altro, devi amare te stesso. Et même Dieu a dit, pour l'amour de moi-même, j'aime Jérusalem. E anche Dio ha detto, per amore di me stesso, amo Gerusalemme. C'est dans Somme 66. Pour l'amour de moi-même, je souhaite la paix de Jérusalem. Dio dice in Psalmo 66. Salmo 66, per l'amore di me stesso, amo Gerusalemme. Si tu prétends que tu n'aimes pas tel frère ou telle sœur, mais si tu t'aimes, tu es obligé d'être en paix avec lui pour que toi-même tu vives tranquille. Anche se pretendi di non amare Caio o Tizio o questo fratello o questa sorella, ma se ti ami te stesso, cercherai di essere in pace con l'altro. Quand tu seras chez toi, tu seras tranquille parce que tu ne gardes personne dans ton cœur. Quando sarai a casa a coricarti, sarai in pace con te stesso perché sei in pace con gli altri, non cerchi problemi. Tu ne seras pas prêt à fuir un cafard parce que tu te dis que c'est tel que tu es qui s'est transformé comme ça pour venir te nuire. Non avrai paura anche degli insetti, così non direi che forse è un malocchio che mi hanno mandato. Dans Philippiens 4 au verset 7, il est dit que la paix de Christ qui surpasse toute intelligence garde vos cœurs et vos pensées en Jésus. In Philippiens 4 verset 7. Philippiens. Ça veut dire que si tu n'es pas en paix... On peut lire? Oui, tu peux lire. Leggiamolo. Quand je dis... ok. Philippiens 4 au verset 7. Filippesi 4, versetto 7. È detto così: tutto ciò che mi riguarda ve la farò sapere. Oui, c'est ça. Continue. Philippiens 4, no? 4, verset 7. Ok. Allora, è detto così: è la pace di Dio che supera ogni intelligenza, custodirà i vostri cuori e i vostri pensieri in Cristo Gesù. Quand tu es troublé, quand tu as la haine dans le cœur, tu ne peux pas être en communion avec Dieu. Quando sei disturbato, quando hai l'odio nel cuore, non puoi essere in comunione con Gesù. La Bible dit même dans 1 Jean que celui qui hait son frère n'a pas connu Dieu. In 1 Giovanni e dice: uno che odia il suo fratello non ha conosciuto Dio. Fais tout pour être en paix envers tout le monde, même celui qui te fait du mal. Fai tutto per essere in pace con tutti, Avant anche a quelli che ti fanno del c'est male. avant tout pour ton propre bien. E per prima di tutto e per il tuo bene. Ça ne sert à rien de haïr quelqu'un. Ça ne peut pas lui faire quoi que ce soit, mais tu te troubles toi-même. Il y a les gens que tu hais, ils prospèrent, ils sont bien. Et ta colère ne fait que s'aggraver.
non serve di odiare le persone. Ci sono persone che odi, che prosperano in continuazione, ma tu la tua rabbia continua ad aggravarsi nel tuo cuore. Libère ton cœur. Libera il tuo cuore. Celui qui aime est celui qui est proche de Dieu. Libera il tuo cuore perché colui che ama è vicino al Signore. Le troisième élément, la joie. Il terzo elemento è la gioia. Il y a certains chrétiens qui croient que la joie est facultative. Alcuni cristiani pensano che la gioia è facoltativa. La joie n'est pas facultative, c'est un commandement de Dieu. La gioia non è facoltativa, è un comandamento di Dio, è un comandamento di Dio. Il y a beaucoup de païens qui ne viennent pas à la foi parce qu'ils voient les chrétiens toujours tristes. Ils n'en vivent pas la vie chrétienne. Alcuni pagani non vengono in chiesa perché vedono alcuni cristiani sono sempre tristi. E allora loro non hanno il piacere di venire in chiesa. Ils voient les chrétiens tristes, ils disent, mais ils veulent que je sois comme eux, triste comme ça. Mais non! Alcuni cristiani dicono, ma se loro che pregano sono tristi, ma io che ci vado a fare? Paul dit, réjouissez-vous dans le Seigneur. Paolo dice, gioisce nel Signore. Il dit encore, soyez toujours joyeux. Je le répète, soyez toujours joyeux. E dice ancora, siate sempre gioiosi, siate sempre gioiosi. Comment un païen ne sera-t-il pas ébloui quand pendant que la crise économique frappe à gauche, frappe à droite, on le voit toujours heureux? Come un pagano non può essere esterrefatto quando la crisi diciamo fa male a sinistra e a destra, ma ti vede sempre gioioso. La crise économique peut toucher le manger et le boire parce que ce n'est pas du royaume de Dieu, mais ça ne peut pas toucher la justice, la paix et la joie. La crisi economica può toccare il mangiare e il bere perché non è nel regno di Dio, ma non può toccare la giustizia, la gioia e l'amore e la pace. Je connais une sœur qui était vraiment engagée dans le Seigneur et elle était jalousée par sa voisine. Elle était jalousée par sa voisine. Conosco una sorella che era veramente nel campo del Signore, ma c'è uno che l'invidiava. Chaque jour, cette voisine-là balayait la cour. Vous savez, en Afrique, on est voisins comme ça, il y a une cour commune. Elle balayait la cour, elle venait toujours mettre les ordures devant la porte de la sœur. E quella vicina aveva una vicina, e quella vicina quando scopava la sporchizia la metteva davanti alla porta della sorella. Elle était jalouse de voir la sœur toujours joyeuse, toujours en train de chanter son cantique, en train de louer le Seigneur chaque fois, même s'il n'y a pas à manger chez elle. Era geloso di vedere quella sorella sempre gioiosa, che anche quando non aveva niente ma cantava per il Signore e lodava il Signore. Elle a signé un pacte avec le diable que je veux faire disparaître la joie de cette sœur-là. Allora il demonio cominciò a passare attraverso la vicina per portare tristezza in quella sorella. La sœur se lève le matin, elle ouvre son portail, sa porte, elle voit les ordures. Elle continue a chanter son cantique, elle ramasse e poi jette dans la poubelle. Ma la sorella non mollava, si svegliava la mattina, quando vedeva la sporchizia davanti alla porta, lo raccoglieva con la gioia, continuava a cantare il Signore e lo buttava nella spazzatura. Elle ne dit rien, elle ne fait aucune reproche à cette voisine, elle la voit la salue sur vous. Bonjour voisine, que le Seigneur soit avec toi. Non diceva niente a quella vicina, ogni volta che la vedeva la salutava lo stesso. Le lendemain, elle répète, et le lendemain, la sœur fait la même chose. Ogni volta che la vicina faceva questo gesto, ma la sorella in Cristo faceva anche, era sempre in pace, raccoglieva, buttava nella spazzatura. Pour finir, cette voisine est venue vers elle. Excuse-moi, voisine, dis-moi, quel est le secret de ta joie? E alla fine quella vicina si stancò, si avvicinò alla sorella e dice, ma qual è il tuo segreto? J'ai tout fait, mais je te vois toujours joyeuse. Je te provoque, tu ne me rends pas et tu es toujours joyeuse. Ho fatto tutto per provocarti, ho fatto tutto per rovinarti la gioia, ma ti vedo sempre gioiosa. Mon secret, c'est Jésus. Lui dice, il mio segreto è Gesù. La femme a cru à donner sa vie au Seigneur. Acclamiamo il Signore, acclamiamo il Signore. Elle dit, ce Jésus-là, je l'aime, je le cherche. E allora la vicina disse, allora io voglio amare questo Gesù, lo devo cercare io. La joie a une puissance dans la vie du chrétien. La gioia ha una potenza nella vita di un cristiano. Ne permet pas à la tristesse de t'abattre. Non permettere alla tristezza di abbatterti. Jacques 1, 2 à 4. Tu vas lire en italien. Jacques 1, Giacomo 2 à 4. 1, 2, 4.
Jacques, non? C'est pratiquement à la fin. Je suis un peu embrouillé avec... Alors, andiamo Giacomo 1, da 1 a 4, 1 a 4, giusto? 2 à 4. A 2, 2 a 4. Da 2 a 4. Fratelli miei, considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove svariate, sapendo che la prova della vostra fede produce costanza. E la costanza compia pienamente l'opera sua in voi, perché siate perfetti e completi, di nulla mancanti. Ripeto, fratelli miei, considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove svariate, sapendo che la prova della vostra fede produce costanza, e la costanza compia pienamente l'opera sua in voi, perché siate perfetti e completi, di nulla mancanti. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous êtes soumis. Ce n'est pas possible. Tu es dans les difficultés, tu as les épreuves difficiles, mais Dieu dit, regarde ça comme un sujet de joie complète. Fratelli miei, guardate come la gioia viene a completare, a darvi forza. Puoi essere nelle difficoltà, ma la gioia ti viene a riempire il cuore e a portare giustizia. Cette sœur-là avait compris que la provocation de venir mettre les ordures devant sa porte était un sujet de joie. Et plus la voisine faisait, plus elle était toujours joyeuse. Et nous connaissons le résultat. E quella sorella aveva capito che il male che faceva quella vicina era un soggetto di portare gioia, in modo che lei liberasse quella sorella. E più quella vicina faceva questa cosa, più la sorella in Cristo era gioiosa a pregare per quella vicina. Il y a parfois le diable peut décider de secouer une église, comme en ce moment il a voulu toucher à l'homme de Dieu, le pasteur, lui, par la maladie. A un certo momento il demonio può cercare a trafugare una chiesa, per esempio in questo momento che ha toccato il pastore con una malattia all'ospedale. Mais le même diable est surpris de voir que l'église chante et que par exemple la femme de lui ici, elle chante les louanges au Seigneur, elle est contente. Le diable est tellement touché, énervé, qu'il ne sait pas quoi faire. Ma il demonio è sorpreso di vedere che la chiesa è sempre gioiosa, per esempio vedere la sorella Katia che continua a cantare per il Signore con gioia, allora il demonio è stupito. Quand il va se lever de cette maladie pour venir ici, le diable va aller encore davantage plus loin parce qu'il aura même honte de regarder. Quando per esempio il pastore sarà guarito e tornerà, il demonio da sé sfuggirà, andrà più lontano perché si vergognerà di venire qui. Chaque fois donc qu'il y a une difficulté, transformons ça en un sujet de joie et de louange. E ogni volta che c'è una difficoltà, trasformate questa difficoltà in un soggetto di gioia e di lode. On dit un sujet de joie complète. Si dice che è un soggetto di gioia completa. Quand tu es en joie parce que tu es dans des difficultés, c'est une joie complète. Quand tu es en joie parce que tu es bien, c'est une joie partielle. Parce que quand le bien va partir, la joie va partir. Mais quand c'est le malheur, tu es en joie, qu'il y a bien ou qu'il y a mal, rien ne doit toucher cette joie. Amen. Si dice, quando sei, non hai niente, quando sei nella gioia, che non hai niente, è una gioia completa, non è una gioia poca, ma la gioia che viene quando hai qualcosa in tasca, eccetera, è una gioia che finisce subito quando tutto ciò che hai va. Ma invece quello che ha gioia senza avere niente, ma anche quando ha niente, quella gioia è sempre là, perché non lo perde, perché è una gioia che viene da Cristo. Deuxième passage, nous lisons Psaume 16, verset 11. Tu vas lire. Psalm 16, verset 11. Allora andiamo in Salmo 16, versetto 11. Salmo 16, versetto 11. Oui. Donc, allora leggiamo. Tu mi insegni la via della vita, ci sono gioie e sazietà in tua presenza, alla destra vi sono delizie in eterno, alla destra ovviamente del Signore, perché questa è una versione che non mi sta
in una versione più chiara si dice: tu mi insegni la via della vita, ci sono gioie e sazietà alla tua presenza, alla tua destra vi sono delizie in eterno. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Amen. Ça veut dire qu'être dans la joie, c'est être sur le sentier de la vie. La vie, c'est la joie. Vuol dire che, da quello che abbiamo letto, essere nella gioia e essere nel cammino del sentiero della vita. De la vie. E essere nel cammino per la vita, nella via della vita eterna. Donc le chemin qui mène vers la vie éternelle est un chemin jonché de joie, de joie, de joie. E la via che porta alla vita eterna è una via di gioia, di gioia, di gioia. Nous allons lire un autre passage. Toujours Somme 118, verset 24. Leggeremo un altro passaggio, un altro versetto, Salmo 118, 24. 118, versetto 24. Salmo 118, versetto 24. Questo è il giorno che il Signore ci ha preparato. Festeggiamo e rallegriamoci in esso. La journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ça veut dire quoi? Quand tu te lèves chez toi le matin, consacre la journée à Dieu comme étant une journée de joie. Tu te lèves dans ta méditation matinale, tu dis c'est ici, c'est aujourd'hui, lundi ou jeudi, qui est la journée que Dieu a faite, une journée de joie et d'allégresse avant de sortir du cielo. Ecco, dunque da questo che abbiamo letto vuol dire che ogni volta che tu ti alzi da letto devi santificare il nome di Dio. E oggi qui è una giornata di gioia e di allegria. Tu dis ça lundi, tu dis ça mardi, tu dis ça mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Conscient, quand tu pars même dans ton bureau, ton collègue t'attaque, tu ris seulement. Ça, c'est une journée que Dieu a consacrée pour la joie. Ecco, dunque devi dirlo ogni giorno, dal lunedì a domenica. E quando ti alzi, vai in ufficio, al lavoro, quando vedi che qualcuno che ti sta tentando, devi sorridere dicendo: questa è una giornata di gioia che Dio mi ha dato. Se fai o se non fai, Signore, noi siamo qui fedeli, Signore, perché tu hai detto che rimarrai fedele in tutte le tue promesse, Signore Padre Santo. E noi crediamo a te, Signore, nelle tue promesse. Et le reste, Seigneur, c'est dans ta volonté. Alléluia, Jesus. Gloire à toi, Seigneur. Béni soit éternel ton Seigneur, Seigneur. Toi qui bénis ton peuple. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Des rochers. Jesus. Des rochers. Per amor si donò, per amor il Padre dà, solo l'amor ci può cambiare. Sous l'amour peut nous changer, Seigneur. Piange il cielo per amor, per amor si donò. Oh, quante volte ho spezzato il tuo cuore, ma ancora perdoni se te lo chiedo. Oh, quante volte ti avvicini a me, pregando te. Ciò che voglio io sei tu, il mio inizio, il mio per sempre.
chanterai par insieme amour. agli angeli sarò. Alléluia, Seigneur. Sempre santo è il Signore, oh Re di gloria, Re dei Re. Quante volte ho spezzato il tuo cuore, ma ancora perdoni se te lo chiedo. Quante volte ti avvicini a me, pregando te. Alléluia. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you. Oh, everything I need, everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need is you. Alléluia, Signore. Alléluia per la tua presenza. Alléluia, Signore, perché stai toccando. Sì, Signore, ti ringraziamo. Alleluia, Signore. Gloria a te, Signore. Hallelujah, Jesus. Alleluia. Alleluia, Signore. Io prego. Oh, a Padre ubbidirò. Loro non sanno ciò che fa. Per la croce a te verrà, a te verrà, a te verrà, a te verrà. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need